Mille, fatto mille Ma, lei sta vedendo il mille, sto nano non ci vediamo fa Non so, se le vuole vuole la civa me Vabbè, però credo che si può buttare per terra per sparare Se non lo gioca da solo Non so se dopo lo ritrovi a terra Eh, se non lo gioca da solo come fa? Non lo fa Se io voglio far chiaramente il crono Eccolo qui Che, che, che Il crono Faccio suonare il coltano Eh Oh ma porca puttana Hai una scendente verso il Ma va Ma tu metti gli hunter Magari, spada mentre spada Non è possibile Non lo riesco a matare C'è ancora lo spoker in giro C'era No, non era qua, dov'era? Ma era qua Mi frega, qua, qua, qua No, non è manco qua E quando stanno, stanno noi Venite Pip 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 Ah, yeh Altro Noi tutiamo la porta Ah, dici? Oh, allora Ma la metti di merda Dici Non metti di merda Sì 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 No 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 La cosa bella dobbiamo usare giusto là Oh merda incastrata Anche a strada Vai Sasha prova l'ebbrezza del nano Guarda che faccia è simpatica Quadrato Vai che ci devo fanno Oh riportarci Ha caricato Il folletto Il folletto Grande trono di spade Eh beh facete già Grande trono di spade Oh oh rompete quella Questa è stata uno stile Oh Sì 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 Sanno tenere Vai boom Non tecno Siamo scendito Ah beh usano anche zombie Qualcuno non c'ha qualche bomba No C'ho la molodov La molodov Oh ma è stancato Ho cascato sotto Vai la va a scendere Che è cascato? Che è cascato? Io Non c'è cascato? No c'è cascato Da, dammene. Che è? Helicotteri? Un pacchetto di munizioni. Fanno 26.000 molo dopo questo tempo. Chi è? No! Venite qui. Ecco. Ragazzi, sono dolori. E' ormai sto andando dipinto lei io ormai. Eh, ma lei non lo deve fare. Mi è stato un drogato. E' lo guardo. E' ormai. Allora, come è curo le compagni? Perfeno, faccio io. Tieni, tieni, tieni. Ragazza, negli altri pizzichi è legato. Se potrebbe prendere acqua, sta qua sotto. Te ne prendi più di una, cioè se hanno leo. Ce ne sta un'altra qua. Prenditi un'altra che sta qua. Ok. Due mano sulla giostra. Eh, ma purtroppo. Ma che falla sta parte. Ha voluto andare a Gardaland. Quando state? Venite qui. Dove? Ma perché andate da solo due di morti? Questa sto giochi. Sto arrivando là, eccole. Oh merda. Ok. Ma non ti apri? Come? Eh, ora apri. Devi passare prima la giostra e poi poi possiamo portare. Vai, via, via, via. Hai volato una testa. Eh, aspettiamo a Stasho. No, entra in una giostra. Si, ci sto. Vai, via, via. No, entra in una giostra. Non è solo. Eeeh, sei andato giù. Ma preso! Fermate booma! Fazzo. Questa non ci voleva, eh. Ci ha chiusa la strada. Sto muorendo. Non mi ferma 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 Attenta, attenta, attenta Avanti, avanti No, no La casa La casa Eh vabbè Regà Cazzo Sempre, andate sempre da solo Sempre ore che dico che sto dietro E sto a morire Nooo No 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 Non c'è più da doppia. Ma niente.